Centro destra due, per sinistra cinque lunga, esci dosso, settanta, sinistra sei, settanta, dosso dritto, trenta, destra quattro, esci dosso, subito, destra tre, sudosso, per sinistra quattro, attenzione, stringe, settanta, sinistra due, più, cento, sinistra sei, chiude quattro, taglia, cinquanta, destra tre, sudosso, per sinistra sei, per destra quattro, su ponte, per sinistra tre, subito ritarda, destra uno, per sinistra due lunga, gira, in destra due più, sinistra due più, gira, e sinistra sei, sudosso, trenta, dosso dritto, subito destra cinque, tieni, in sinistra due, per destra due, gira, su dosso, in sinistra due, e sinistra due, gira, in destra uno, gira, subito, sinistra zero, gira, pari a prima, e destra due, meno lunga, gira, per sinistra sei, lunghezza trenta, chiude uno, gira, per ritarda, destra zero, e subito, sinistra due, lunga, in, destra due più, subito, sinistra cinque, esci dosso, in destra tre, lunga, dieci, sinistra due, subito, destra due più, taglia, e, destra quattro, e sinistra sei, dieci, sinistra sei, sudosso, lunga, per sei a destra, chicane doppia, meglio di uno, esci dosso, per sinistra sei, settanta, destra sei, subito, attenzione, sinistra tre, sudosso, duecento, a vista, al palo, destra quattro, sudosso, per, destra tre, tieni, subito, sinistra tre, lunghezza cinquanta, chiude due, subito, taglia, chiude due, subito, taglia, destra cinque, lunga, sudosso, trenta, destra cinque, sudosso, e subito, sinistra quattro, subito, destra cinque, lunga, lunga, gira, in, sinistra quattro, esci dosso, chiude tre, al palo, cinquanta, sinistra cinque, tieni, in destra cinque, lunga, trenta, destra sei, lunghezza cinquanta, chiude su dosso, tieni, e subito, sinistra, taglia, cento, cento destri, al dosso, destra sei, per sinistra due, trenta, destra sei, sudosso, settanta, stai a destra, per chicane, doppia, meglio di tre, cento, destra sei, sudosso, per sinistra sei, duecento, destra sei, sudosso, per sinistra sei, e si tosso, cento, sinistra due, subito, destra uno, asfalto, subito, sinistra quattro, per destra sei, invidio, e sinistra sei, lunga, cento, al cartello, sinistra due, subito, destra sei, chiude zero, invidio, e destra due, meglio di due, cinquanta, destra sei, lunga, sudosso, in sinistra tre, lunga, apre, per, destra quattro, terra, esci, dosso, subito, sinistra cinque, chiude tre, subito, destra due, più, per, sinistra due, subito, destra sei, chiude due, più, in sinistra quattro, subito, ritardo a destra cinque, esci, dosso, e sinistra due, più, pieni, subito, destra sei, per, sinistra sei, lunga, subito, destra sei, lunga, esci, dosso, in attenzione, sinistra due, per, destra due, gira, cinquanta, torso, per, sinistra due, gira, sinistra tre, pieni, no, subito, destra due, cinquanta, destra due, dieci, sinistra quattro, sinistra tre, settanta, gira, ok, 7, 28 e 4.